Ciao del video, oggi si continua Undertale, il ventilatore mi soffia l'aria addosso e non so perché ci sono così tante mosche in questi giorni che stufano ste mosche basta mosche andate a volate via allora si può andare verso il basso ma anche verso l'alto boh, verso l'alto lì cosa c'era? Dice, prendine uno, prendi un pezzo di caramella? Sì, Monster Candy, info, Monster Candy ti cura 10 HP, proseguiamo Nooo, precipitato, e torniamo su Ah beh, ora vado di qua Ring Ciao Piettorie Per nessuna ragione in particolare, chi preferisce? Cosa preferisci, cinnamon o butterscotch? Cinnamomo, butterscotch, ma queste sono due spezie, due fraganze? Boh, scusate ragazzi, facciamo cinnamomo Oh, vedo, grazie mille Sono curatorie Non detesti il butterscotch, vero? Non so quale preferisci, ma... Ti darebbe fastidio nel... nel piatto? Oh, allora qualcosa che si mangia? Va bene, va bene, ho capito Grazie per essere paziente Ok, guardiamo lì 3 out of 4 grey rocks recommend you push them Oh, un frog it Act Check Compliment Ah, sì Come fight Ah no, devo farlo più in mezzo Vabbè, è riluttante a combattere Allora No, non volevo fare combattere Lo fa Facciamo mercy Ecco, risparmiamolo Allora qua, cos'è? Come si fa? Ah, la devo spingere qua Perfetto Ok, l'avevo già risparmiato Vediamo qua Mi strancio No Proviamo a leggere qua E non camminare sulle foglie Giù così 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 Però se pesto le foglie no E quindi così Ce l'ho cavata ragazzi Ah, qua No Qua E Wow Their partner Chi ti ha detto che mi puoi spingere? Me l'hai chiesto se mi potrei muovere? Ok Solo per te Zucca vuota Mi vuoi che mi muovo ancora? Ma non di lì Direzione sbagliata? Ok Ora forse ho capito Meno male No Ma perché ti è tornato indietro? Dai Non voglio che stai lì Stai facendo fare un grosso del lavoro Eh vabbè Ho capito Meno male C'è il salvataggio Questo formaggio È stato qua Da un sacco di tempo È incollato alla tavola È appiccicato alla tavola Vabbè Direi di farmacica per il momento Ciao da Svide Ciao a tutti Bellissimo sto gioco Carinissimo Ciao a tutti Ciao a tutti Svide